Tutti ragazzi sono CobraGamer e oggi siamo ritornati qui su Frabbiscotto, su Frabbiscotto, su Fortnite insieme a Frabbiscotto Ciao E oggi siamo qui insieme a lui perchè ragazzi cerchino di far vittoria reale, dopo vi diciamo tutti gli step per vincere una nuova partita E voi lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e ovviamente nel negozio di dati mettete il mio codice creatore CobraHit ogni quattro regioni per supportarmi gratuitamente E lì ragazzi, oggi Frabbiscotto dovrete seguire tutti i step se volete fare una buona partita e vincere gratuitamente, anche se non c'entra niente, su questo magnifico gioco Meno male che non è Fibbis, no? Eh sì, vabbè, se no Prima di fare una partita, per tryhardare, dovete ascoltare questa musica Ok, adesso siamo pronti per tryhardare Tryhardare Stavamo tryhardando in creativa Io e mio fratello Armando Il succo alla pesca era finito Quindi abbiamo mangiato un kiwi E' immerso nella coca cola, gogo E oggi siamo pronti per tryhardare e flexare le nostre skin Tedesco Questo è proprio un rr da tedesco Allora, sto lagrando non sai quanto, però va bene Io Io ho primo fatto una killazza col DMR Non mi dalle in botte il controllo Dove volete andare? Lastre Se usare questa pastiera Allora, di tutti i step della partita fra Di lì Brutal Ok, brutale Allora, dove ne dico io? I step Allora, step 1 Sopravvivere al bus Quello più semplice Ringraziare quindi l'autista Perché se no vi ammazza Step 2 Atterriamo una città a piacere Però noi scegliamo abbassione brutale Step 3 Non so neanche se Spawna il boss No, no, spawna Ok Step 3 No, non mi ricordo che step era Vabbè, step sconosciuto Uccidere il Step 20 C'è, uccidere delle persone Quindi trovare un'arma Step Facciamo 5 Trovare C'è Uccidere il boss Quando è sponato Step 6 Apri il cavo Step 7 Andare sull'isola Che spawnerà nella terza Safe Step 8 Uccidere tutti i nemici Step 9 Fare vittoria reale Cioè, è così easy E poi step Non lo so Prendere anche una katana Ma sarà impossibile Oh, bello, cecchino Ah, questa è la prima volta Che atterro il boss E' brutale di questa nuova season Vediamo cos'è cambiato Niente, è vero Niente Mi vuolta il boss Non so da Che hai E' una sua mega poncia Stendo un botto Giù di chi dente Sì, ma stiamo Stiamo vicini Va bene, scusa Stiamo vicini Uno spammone Uno spammone Uno spammone No, no Che brutta giornata Che brutta giornata Oggi No, sono scappato Sono scappato C'è E' qua E' qua E' un Goku, vero? Non lo so C'è la stessa Era il Goku Basta Oh Basta C'è sempre quello Io quello che crepa No, anch'io S'avete Mettiamoci questo Oh Oh Curiamoci Ma quindi se uno mi spara Da... More Arri Eccolo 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 Sto traiardino Puzzone Eccolo Pisso Nella safe Pusso di tastiera Ah, tastiera Ok, ok Chissà, chissà Questo Ospita Le voci sono le bende qui Oh Ho sentito uno che faceva lo scatto No, drone Vedi perché li uccido i droni Ho rivalutato il drone Ho visto qualcuno secondo me passare di là Però secondo me era qualcosa di neve Infatti era qualcosa di neve No, però senza spaccare No, infatti era un nemico Era la giochillata No Però l'ho chiamato ora L'ho chiamato ora Maledetto Ah, schiamato No, dai Non la toxic Toxic Fraba Toxic Toxic Fra biscotto E il biscotto salato La risata È bruttissima C'è a me Se uno mi killassi mi fa la risata Romperei tutto Se mi fanno loser Vabbè, sei un perdente Ma la risata è ornabile Sono dei toxic incredibili Ma la risata è proprio Da più fastidio la risata, è vero Prima risata Secondo loser Terzo un ballettino Qualsiasi Ma tipo quello lì Quello della risata cattiva Eh sì, quello lì Tipo Ah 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 Ho anche le manite Battile mangio Come si chiama? Quello che fa Non so neanche l'italiano Eh vabbè Ma tutti i balletti Lo su in inglese Dalle tanto che gioco a questo gioco Non so molto i nomi Lol Vabbè Tanto c'ho l'occhio rossi Ah, una gallina Ah no, una gallina Pensavo fosse la testa di uno Testolina Io quando mi arrabbio E voglio cecchinare uno Dico Venti con la testolina Venti su con la testolina Che ti cecchino Testolina Oh ma il boss non spawna No, spawna Alla fine di stasera Penso Penso E l'isola quando? L'isola la terza E questa è la seconda Qual è? La prima Sì, la prima Devo ancora la fare Comunque la prima Stasera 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 Bellissimo In realtà Sembra ciappalla gallina In inglese Ciappalla gallina Ciappalla gallina Ciappalla gallina Oh ecco ecco Cos'è arrivato? Boss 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 Sì Eh però non c'ho Vai subito No, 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 no No, no, no No, no, no No, no, no Distrutto, distrutto Distrutto, distrutto Mamma Ah, cagliotti Morti Morti Grazie mille Dell'arma Comunque Grazie Stiamo in Un cavo Così abbiamo già i pompi Il pompa mitico I pompi no No, mi dissocio Dai, ci ha spoglierato tutte le cose che c'erano Ma no, ma è il capotarocco Ah no, non è vero Uh, bello sto pompa epico Oh Chi è? Oh, airshot Mamma mia Airshot Ma da dove? Eh, stavano arrivando Però io ho fatto un airshot con quel pompa che non puoi capire È 250 fa Sì, ma infatti l'ho fatto di te Io prendo il succo succoso, eh Ah sì, ma tanto tu ce ne prendiamo Uno io uno te Sì, ma che lo prendo Tanto è uno stack da due Però ma uno gli ho fatto un airshot Aspetta, c'è una catana Eh sì, l'avevo presa io Mamma mia Sei succhi succosi di questi Allora, uno si porta i succhi succosi L'altro si porta Uno si porta lo slap Lo schiaffo Eh, io posso prendere il succo succoso Quello che ti dà 200 Questo leggendario Questo qui, sì Quello lì Che brutta cosa che il massimo è due Ah, sì Uh, bella mi Travi una Ma l'isola quando arriva nella prossima Eh, no Queste due Devo ancora far finire questa E poi l'altro Eh, fraccina Non dobbiamo scappare Ma comunque, quali di prima Li abbiamo sciolti male Sì, brutti Quanti armi mi ti che hai Una Una No, è brutta Che c'hai C'è sovrascenda No, per me la cosa brutta È che dato che siamo nella neve Non riesco a vedere il cerchio Della safe Eh? Ma siamo in safe Sì, siamo in safe Non riesco a vedere il cerchio Il cerchio Della Ah, è vero Eh, non ci ho pensato Eh, però è fastidioso No, allora Io riesco Perché Secondo c'è Che Stupido Prima Per try Ardare Bisogna La mettere Sì, sì All'ulto leggendario Prima avevo detto Per try Ardare Dovete Mettere Stabilita Come stanno Prendo Stanno Prendo Oh no Vabbè Andiamo Alle spalle Allora Sono Dove Cercare Mentre Sviluppo Dopo il ponte Ma che cazzo Ma che cazzo Ma muoviamoci Dove erano? Eh Vieni qua sul tetto Ah, lì, lì, lì Sul tetto, sul tetto Sì, c'hai ragione Dai Togliti Muro Per me Per cario E' vero che non hanno il tetto Ok, distrutti Morti Ma non si carica più Ma non mi sono dimenticato da che pompa avevano Però non si carica più questo Ah no ma è già Ah no ma ci c'è l'ulto Ah Aspetta, aspetta Faccio questo Certo Mi dimentico di curarmi E' pazzesco Guarda Facciamo così Vai Tu ce li hai ancora su Eh però Sta pistolina Eh però c'è la mitra Mi piace Ce li hai ancora su Uh Eh, perfetto Eh Io ce lo schiaffo Sei schiaffo C'ho Ah E io ne ho due Eh Infatti Dividiamoci Cosa devo take Cosa devo take Take Abbiamo detto che tu ti tenevi I succhi succosi E io Che Lo schiaffo Poi ho vedere se trovavo Ah Ah, a realist Che serve Cos'è a realist? Ripper Guarda cosa c'è No aspetta Cosa c'è Ho un'idea Vado là sopra Uh Perfetto Perfetto A realist Ci siamo Let's go Uh, guarda dove sono Uh, basta che c'è la katana Eh, vabbè Se no It's a big wong Un tizio cinese Che urla Tra l'altro è anche nel team power Aspetta, guarda quanto vado in alto adesso Oh, c'è una moto per rotare Oh, ecco, ah, questa, ecco C'è l'isola in questa Ok, andiamo, andiamo Uh, è vicino a noi, è vicinissima Vieni, vieni, vieni Vabbè, vado così È nostra, è nostra quella Andiamoci Ce la toglierà nessuno Oh, scusa, vieni Niente, niente Vai, andiamo, andiamo Ce la toglierà nessuno Siamo più veloci noi Dai, perfetto Perfetto Prendiamo ziplane subito Sicuramente verrà un botto di gente Proveranno No, no, questa è nostra, questa è nostra Eh, ma quando spona Adesso Come fai a saperlo adesso? Oh È un'altra Vai, stai, stai, stai Non è male Conquistiamo subito Ma dov'è? Vai qui Qua, qua Vai in basso Vai, vai, vai Io vado sul tetto Eh, ma stai qua? Così facciamo prima? Eh, vabbè, però Ho paura che piacere la gente Tanto Vediamo Nella ziplane si sente Se rivolgo Ok No, per la di solito i miei amici non lo sentono Eh, guarda, non ballare Perché sennò non sentiamo rumore Vediamo di non ballare Ok, fra io ho una chiave Tu, anche tu ne hai Così dopo prendiamo il tavolo Due a due ne abbiamo Ok Attenzione che qui siamo Botto cecchialati Leo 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 Oh, vabbè Eh, vedi di chiedere che siamo Tutti cecchialati Vabbè C'è chi nabili sopra Dai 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 Perfetto Vai, prendiamo il Impulsi I pulsi I pulsi Prendilo Sì, certo Impulsi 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 Vai, vai Vai, vai, vai Guarda quanti ce ne sono Qua E ne ho altri due Ah, ma lo prendo io Gli impulsi No, ce ne sono due Uno e due Mamma mia Eh, però Cosa posso farlo Che c'è la katana Fra, facciamo che tu Prendi questi succhi Sì, ma adesso Vieni qua sotto Vabbè Fra, puoi prendere Dopo i succhi C'è i succhi Quelli due Perché Cioè, diciamo Che non ti servono Molto quelli Sì Dai, io se prendi gli altri Guarda Le facciamo che sicuramente Arriveranno sopra Ecco, stanno arrivando Non stanno arrivando Ecco, nel frattempo Non siamo qui Allora Se c'hai Il cosa impulsi Se miri Fa un botto di danno Ma se Ma se Se non mi li fa La mitraglietta Ecco, eccolo Infatti l'ho distrutto Allora Allora Scambio direttamente L'ho distrutto La mitraglietta Tanto A questo punto Non ci serve E così Una seconda mitraglietta E allora E allora non ci serve Cioè, vado a prendere direttamente le cure Sì Dobbiamo ritenere subito in sé Succosi Fra, c'ho tre armi Eh, ma scendi tanto Scendi Vabbè, sì Ehm, finno da tutte parti Andiamo qua Al tempio No, no Ci vege qualcuno Però Eh, ma così hanno l'air ground Eh, fra Dovremmo andare lì Che c'è Che lo stesso Sì Però prima mi avevano sparato dall'alto Ecco Lo sapevo C'è gente con il Barrett Ora sono Ok, 20 e 14 Da poco c'è in terriuve Vai Ma quanto mi sa che è meglio Ho sentito una cerchionata Di un Barrett Molto vicino Attenzione che Olli se ne stanno in alto Infatti c'è gente qui Ma donna Mi hanno un laserato Dai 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 che c'è Ma donna Scusami Scusami No, non è confuso Dai, questa è una bellissima partita La rosa Grazie.